Il 16, 17 e 18 giugno torna Toscana Arcobaleno d'Estate. Potrai scegliere tra decine di eventi in programma per iniziare insieme l'estate. Festival, concerti, mercati, degustazioni, mostre, itinerari e passeggiate. Una grande festa diffusa che coinvolgerà tutto il territorio, dalle spiagge alle piazze dei mille borghi toscani. E domenica la festa continua con le storie di Toscana ovunque bella. In alto e calici si brinda ai mille colori della Toscana. Scopri tutti gli eventi e le offerte su arcobalenodestate.it Toscana Arcobaleno d'Estate, un mondo di eventi.